Con il presidente del CONI provinciale Gianfranco Milocci presentiamo la seconda edizione dei Giochi della Gioventù che quest'anno si svolgeranno a Ortona e Francavilla al Mare, un evento che per il secondo anno consecutivo richiamerà un grande numero di studenti e che di conseguenza merita grande attenzione. Ma io, come già hai detto tu, il Giochi della Gioventù siamo una seconda esperienza, è una manifestazione che è stata introdotta dopo tanti anni si era interrotta. A livello nazionale hanno capito che bisognava ricominciare con i ragazzi delle scuole medie a fare attività motoria e non a fare agonismo, e quindi noi abbiamo utilizzato lo slogan tutti protagonisti, nessuno escluso. Il fatto che nessuno escluso, quindi è la classe che vince, non è più il singolo. Quindi noi abbiamo coinvolto le scuole medie della nostra provincia, c'è stata una forte richiesta di partecipazione, abbiamo 19 scuole per 39 pezzi scolastici per oltre 4.000 ragazzi che sono iscritti, che hanno iniziato l'attività a febbraio. Quindi questi sono i giorni in cui stanno svolgendo le fasi di istituto, dalle quali verranno fuori quelle classi che parteciperanno alla festa finale. Non sarà più una competizione, ma sarà una festa finale nella quale noi faremo alcune cose a livello tecnico, salto in lungo, tiro del vortex, qualche pallavolo, pallacanestro, ma senza fare classifiche. Le classifiche le mettiamo da parte e quindi sarà una festa. Noi invece abbiamo introdotto una novità ed è quella di attività collaterali, che sono per le scuole medie abbiamo previsto dei disegni fatti per classi e dei temi o singoli o per classi. Stanno già esaminando i temi e i disegni sono arrivati, a giorni sapremo quali sono le scuole che hanno vinto questo concorso e noi alle scuole che hanno vinto il concorso assegneremo un kit di attrezzi sportivi che può essere utile per l'attività che viene svolta.